In Genesi 2, versetti 16 e 17, Dio dice all'uomo: puoi mangiare da ogni albero del giardino, ma quanto all'albero della conoscenza del bene e del male, non ne mangiare, perché il giorno in cui ne mangerai, certamente morirai. E sappiamo che in Genesi 3, l'uomo nella persona di Adamo sceglie di ubbidire al serpente invece di ubbidire al suo Dio. E quando ubbidisce al serpente si crea una cosa, una separazione fra lui e il suo Dio. E ci ricordiamo quando Isaia dice in Isaia 59 versetto 2: sono le vostre iniquità che mettono una separazione fra voi e il vostro Dio. Quindi fratelli e sorelle, abbiamo un unico problema, è che abbiamo il peccato che è il nostro nemico, l'unica cosa che mette una separazione fra noi e il nostro Dio. E ci ricordiamo in Genesi 3, quando l'uomo ha peccato, si crea una cosa che non c'era prima. Si crea una relazione, un legame stretto fra l'uomo e il peccato. Quindi l'uomo che Dio ama di più si trova ad amare quello che Dio odia di più che il peccato. E quello che Dio odia di più che il peccato vive in quello che Dio ama di più che l'uomo. E come Dio farà la separazione fra quello che Lui ama di più e quello che Lui odia di più? È per quello che ci fa la promessa in Genesi 3, versetto 15, Lui dice al serpente: io metterò inimicizia fra te e la donna, fra la tua progenie e la sua progenie. Egli ti schiaccerà il capo e tu gli ferirai il calcagno. Sappiamo che la progenie è Gesù Cristo, però la progenie non è solo Gesù Cristo, siamo anche noi, perché siamo coeredi di Cristo secondo la promessa. Da quanto tempo stiamo lottando con il peccato? Da quanto tempo stiamo accarezzando il peccato? Dio ci fa la promessa di darci la vittoria sul peccato. Allora ci potremmo fare questa domanda: quanto Dio vuole mettere la separazione fra noi e il peccato, l'inimicizia, a 20, a 50 o 80%? Dio vuole mettere l'inimicizia fra noi e il peccato a 100%. Fratelli e sorelle, Dio ci vuole dare la vittoria totale sul peccato. Dio non è un Dio per mentire, Dio non è un uomo per mentire, per favore. Dio non è un uomo per mentire, perché Lui mantiene sempre le sue promesse. E ci potremmo anche fare questa domanda: quando si realizzerà questa promessa? Questa promessa si realizzerà adesso, dal momento in cui ascoltiamo la voce del Signore, perché Lui dice tramite il salmista: se ascoltate la mia voce, non indurite i vostri cuori, come i nostri padri nel deserto. Quindi, fratelli e sorelle, Dio ci vuole dare la vittoria totale sul peccato, adesso, non in cielo, perché la promessa dice: metterò inimicizia fra te e il peccato. In cielo non ci sarà più peccato. Quindi Dio mantiene sempre le sue promesse. Quello che dobbiamo fare è di andare a Dio con cuore umile, con preghiera, digiuno e suppliche, e fare questa battaglia che ha fatto Giacobbe durante la notte con l'angelo. Si è aggrappato all'angelo e ha detto: non ti lascerò finché non mi avrai benedetto. Dio mantiene sempre le sue promesse e è Lui che realizzerà le sue promesse se noi crediamo nella sua parola. E con questo che auguro una buona giornata. Amen.